Quanto è una foto che vi ho fatto? Grazie a tutti Viene da qua sopra, è tutto prato La costa, se non tocchi le coste sei a posto Guarda che bello buco di neve Non è una croccia Un crocus Grazie a tutti Corre, corre E' lo sbilanciamento in avanti Tranquillo Ok, guarda che bello Occhio alle signore Mi ferma, mi fermo ancora Grazie a tutti Grazie a tutti Ma vedi che se non lo facevi non lo sapevi Un'altra volta sei più sicuro se vai in un altro posto Perché quella è una signora macchina Forza lei da un'altra parte Quella è una signora macchina Grazie a tutti Grazie a tutti Quindi vediamo il campione che va A cercare un Totem Grazie a tutti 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 Vuoi metterli in frigo? Ah ce l'hai? Bene Adesso che facciamo? Scendiamo Scendiamo Ok Buono buono Questa merita eh Non c'è pericolo Non mi fa male a questo capo Ti ho visto Ti ho visto Ti ho visto Ah Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.